Possiamo? Possiamo cominciare? 3, 2, 1. Sì, buongiorno e benvenuti a tutte e tutti. Noi abbiamo pensato oggi di fare un focus attorno a una delle grandi questioni che riteniamo strategiche per lo sviluppo di un territorio, cioè il trasporto pubblico locale, che per definizione costituzionale è una materia di competenza residuale della Regione. E siamo convinti che si debba finalmente uscire dalla retorica tutta, diciamo, da dimostrare, della bravura della Regione del Veneto nella programmazione e nella gestione delle funzioni che appunto la Costituzione attribuisce alle regioni. E non a caso facciamo questa discussione quando l'opinione pubblica è molto concentrata sul disegno di legge Calderoli sull'autonomia differenziata. Allora, prima di dire che vogliamo più autonomia perché siamo i più bravi a fare tutto, vediamo come già oggi svolgiamo le funzioni che già sono di nostra competenza, e lo faremo principalmente partendo da un lavoro di approfondimento che il vicepresidente Montanariello, che è anche il nostro riferimento in gruppo per quanto riguarda il settore dei trasporti, ha fatto partendo dalla valutazione di due, diciamo, direttrici. La prima è la questione delle risorse, e quindi quante sono le risorse economiche che gli enti territoriali interessati, governo, regione ed enti locali, spendono per l'erogazione del trasporto pubblico locale, e partendo dall'altra direttrice, che è quella delle politiche di programmazione, cioè come la Regione programma, organizza e gestisce questo servizio strategico. Noi siamo convinti infatti che lo sviluppo dei servizi di mobilità possa e debba essere uno strumento fondamentale per lo sviluppo complessivo di un territorio. Lo è principalmente in riferimento alle persone che per studio, per lavoro, per necessità di salute scelgono il trasporto pubblico per spostarsi. Lo è vettore di sviluppo per le imprese, per il sistema concorrenziale, per la capacità che il nostro sistema produttivo ha di essere competitivo. È una leva di sviluppo per l'economia in generale della nostra regione. Pensiamo a quanto il trasporto pubblico locale giochi un ruolo chiave dentro le dinamiche turistiche, e pensiamo sia un elemento cruciale anche il riferimento alla sostenibilità ambientale dello sviluppo del nostro territorio, a dimostrazione di come spesso c'è una differenza abissale tra la volontà, gli impegni, i desiderata che questa regione esprime in termini di tutela dell'ambiente e la capacità concreta di assumere scelte che rendano il Veneto una regione realmente sostenibile dal punto di vista ambientale. E la terza ragione per la quale ci siamo voluti occupare oggi di trasporto pubblico locale è che l'efficienza del TPL ha oggettivamente un impatto rilevante in termini sociali e di giustizia sociale, oltre che di natura economica. Il livello uniforme di accessibilità, il livello della fruibilità sono oggettivamente elementi attorno a cui noi misuriamo il livello di giustizia di un territorio. Banalmente ne parliamo oggi perché abbiamo appreso che hanno aumentato ulteriormente il costo dei biglietti del trasporto su gomma. È evidente quanto un aumento tariffario di questo tipo incide direttamente sulla vita delle persone, e incide in particolar modo sulla vita delle persone con più difficoltà, meno abbienti, che non hanno alternative al trasporto pubblico locale e che devono affrontare da soli questo ulteriore ambiente, quindi questo ulteriore aumento. Dunque il trasporto pubblico locale incrocia queste tre grandi dimensioni: quella di natura generale di programmazione con le responsabilità della Regione del Veneto, quella della necessità di costruire uno sviluppo del nostro territorio che si fondi su un trasporto pubblico efficiente, e quello della giustizia e dell'equità sociale. Lascio la parola ora al vicepresidente Montanariello, che ci farà vedere dei dati che non sono nulla di clamoroso, ma che in questa regione nessuno ha mai avuto il coraggio di dire chiaramente. Attraverso la lettura di questi dati spiegheremo perché, dal nostro punto di vista, fino ad ora la Regione del Veneto non ha fatto abbastanza, e poi il consigliere Montanariello ci darà anche alcuni suggerimenti di proposte operative da organizzare subito per poter invertire la rotta di un comparto così strategico ma così ad oggi ancora abbandonato dalla nostra regione. Ti lascio la parola. Grazie al capogruppo Camali, ma intanto prima di iniziare vorrei ringraziare
le organizzazioni sindacali qui presenti che hanno accolto il nostro invito. Era volontà specifica nostra fare questa conferenza stampa non aperta al pubblico ma tra addetti ai lavori, proprio perché parliamo di un tema tanto tecnico quanto sociale se viene declinato, come solo le organizzazioni sindacali in qualche modo riescono a fare nelle loro battaglie quotidiane. Quindi ringrazio tutte le organizzazioni di categoria qui presenti, ma ringrazio anche la Camera del Lavoro qui presente che oggi con la sua presenza vuole testimoniare quanto il ragionamento che faceva la nostra capogruppo diventa ancora più drammatico quando questo si cala in una realtà come può essere quella veneziana, dove la situazione infrastrutturale la penalizza doppiamente in confronto alle altre, perché insomma potremmo dire molto semplicemente a nuoto non si può andare. Io ringrazio il gruppo del Partito Democratico e la capogruppo per aver accettato di mettere nell'agenda del nostro gruppo, tra le battaglie che intendiamo fare, battaglie di civiltà le vogliamo chiamare, anche la sfida già dal prossimo bilancio per dire che nell'agenda del Partito Democratico la lotta in qualche modo alla civiltà del trasporto pubblico locale sarà per noi elemento prioritario insieme ad altri temi, per ovvi motivi che ora in qualche modo sviscereremo. Abbiamo messo in fila alcuni elementi. Il trasporto pubblico locale soffre ancora di un calo strutturale dopo i 2 anni pandemici. Paragonando i dati dei flussi del 2019 si stima nel 2022 un meno 21% e nel 2023 un meno 12%, con effetti negativi che si trascineranno fino al primo semestre del 2024. A questo va sommata la crescente inflazione che incombe sui costi aziendali. Questi sono dati fonte Astra e Intesa San Paolo di giugno 2022. L'ultimo riferimento che noi useremo sarà quello del 2019. Perché? Perché è l'ultimo anno pre-pandemia dove ci sono dati chiari e certi di quello che è in qualche modo il flusso contributivo che è avvenuto all'interno della regione e delle casse delle varie aziende. Non perché dopo con la pandemia sia stato peggiore, lo vedremo, ma dopo con la pandemia ne sono arrivati ancora di più di soldi. Quindi insomma l'ultimo dato ordinario è il 2019, ma dopo arriveremo anche al 2023. L'ultimo rapporto realizzato dall'Osservatorio sul TPL fino al 2019 evidenzia chiaramente come a livello nazionale gli enti locali e le regioni contribuiscono a finanziare il Fondo Nazionale Trasporti con una quota aggiuntiva. Spiace verificare che la Regione Veneto abbia contribuito solo per pochi milioni sui contratti ferroviari, ovvero 15 milioni scarsi nel 2022. Questa è una tabella che riporta il dettaglio regionale ed è fonte dell'Osservatorio Nazionale sulle politiche del trasporto locale ed è la relazione annuale al Parlamento relativa al settore trasporti. Come vedete, passiamo dal Lazio che ricontribuisce con 600 e passa milioni suoi, la Lombardia 700 milioni, con una percentuale del 52, del 45, del 32 del Molise, del 24 della Basilicata. Le regioni del sud ci superano tutte, ci supera la Calabria, ci supera la Puglia. Il Veneto, se vedete, contribuisce teoricamente solo con un 2,35%, ma se voi leggete bene il nota sotto, di quei 9.830.000 euro di risorse, in realtà quasi 8 milioni e mezzo sono economie di scala generate sempre dal Fondo Nazionale Trasporti, che la Giunta, con la delibera di Giunta che troverete nella cartellina che abbiamo allegato 1320 dell'8 settembre 2020, mette sul fondo. Quindi sostanzialmente sulla carta sembra che la Regione metta 9 milioni in più al fondo trasporti. Se vi andate a leggere la delibera, 8 milioni messa nella cartellina, 8 milioni e mezzo di quei 9 milioni sono economie avute gli anni precedenti sempre sul Fondo Nazionale Trasporti. Quindi dà i soldi del Fondo Nazionale che non ha dato prima, che vorrebbe far risultare come suoi, ma se leggete la parte gialla nella delibera allegata all'interno dei documenti ve lo dice chiaramente che sono economie di scala dei fondi precedenti. E il resto sono spiccioli che mettono gli enti locali, come ad esempio, viene l'esempio da dove vengo io, Chioggia, che per recontribuire al proprio servizio di trasporto pubblico metteva 300.000 euro l'anno, no? Quindi quel milione viene in qualche modo recuperato da lì e ne abbiamo la certezza perché nei bilanci regionali non c'è traccia di finanziamento proprio.
A questi vanno sommati delle risorse straordinarie assegnate dal governo per il triennio 22-24, quindi oltre al fondo ordinario che c'era nel 2019 e che c'è anche negli altri anni e vedremo dopo, il governo 2022-2024 stanziano delle risorse straordinarie. 9 milioni 464 per il 2022 e sono sempre soldi che distribuiscono in giunta con la delibera allegata alla 1657, trovate in gialletto la parte di riferimento, quindi la Regione Veneto dove fa la delibera per distribuire 9 milioni e mezzo sono 9 milioni e mezzo di risorse straordinarie che arrivano dallo Stato. Lo Stato stanzia anche 190 milioni nel 2023 e 300 milioni previsti per il 2024, quindi come vedete da parte dei governi centrali c'è un continuo aumento del finanziamento del trasporto a differenza di quello che avviene nella nostra regione. Durante il periodo di emergenza sanitaria, qui mi rivolgo a tutti coloro che facendo sindacato si trovano di fronte alle proprie aziende che dicono di non aver avuto dei finanziamenti per il Covid, come potete vedere non leggo tutti quanti quelli che sono i dispositivi con cui hanno distribuito queste risorse, ma sono scritti, sono trovabili, ma a titolo di compensazione di minori entrate tariffarie, a titolo di compensazione per i servizi aggiuntivi, arrivano in Regione Veneto da parte dei decreti fatti dai governi, dal precedente governo, 267 milioni di euro. Quindi come vedete bene, a chi dice che le aziende andavano in difficoltà con la pandemia, il Veneto con la pandemia ha avuto 267 milioni di euro. Questi sono tutti i decreti allegati, li avete lì, sono recuperabili e ci sono altri 29 milioni e 7 in attesa di distribuzione per i minori introiti dall'1 gennaio 2021 al 31 marzo 2022, ma avete lì tutti i decreti allegati. Adesso entriamo nello stato di salute delle aziende venete. La figura seguente mostra lo spaccato per regione e provincia autonoma dei passeggeri del 2019. Come vedete, secondo l'Osservatorio nazionale sulle politiche del trasporto pubblico e la relazione annuale al Parlamento, il Veneto si colloca al terzo posto tra le regioni che trasportano passeggeri in Italia. Capite bene che collocarsi al terzo posto vuol dire che in qualche modo ragioniamo su un segmento trasportistico che viene utilizzato. Questa è la stessa slide di prima che in termini assoluti ci mostra, se vedete, i passeggeri trasportati del Veneto. Lazio e Lombardia ci superano, ma tenete presente che hanno più del doppio dei nostri abitanti, perché noi abbiamo 5 milioni di abitanti all'incirca, loro ne hanno 10,3, uno e credo qualcosa in più l'altro. Questo invece è lo stato di salute dei ricavi delle nostre aziende. Sapete bene che il 65% del contributo pubblico viene dato appunto di trasporto pubblico locale, dai contributi che arrivano per ore moto o chilometro dal governo, e i ricavi da traffico che dovrebbero corrispondere al 35%, in questo caso nelle aziende venete hanno una media del 51%. Quindi parliamo di aziende in salute, di aziende virtuose, di aziende che in qualche modo sanno essere in sintonia con quello che è il segmento economico da intercettare. Ho detto economico e non sociale. Questa slide ci mostra il trend del Veneto che continua a dare segnali positivi e che ci continua a collocare come regione per provincia autonoma di ricavi totali registrati nel 2018-2019. Come vedete siamo la prima in proporzione a quella che è la nostra economia diretta, con un modello crescente. Arriviamo alla situazione veneta. I finanziamenti della regione, come vedete, sono solamente meno di 15 milioni, 14,5 circa per l'anno 21, 22 e 23, mentre sono 500.000 euro per l'anno 21, 500.000 euro per l'anno 22, 0 per l'anno 23 al momento per quanto riguarda la gomma. Se noi andiamo a paragonare il Fondo Nazionale Trasporti del 2021 è 402 milioni, di fronte ai mezzo milione che mette il Veneto su gomma. Quello del 2022, comprese le risorse straordinarie, è 412 milioni. Quindi provate a fare il paragone, li abbiamo messi in fila, dei soldi che mette il Veneto e dei soldi che in qualche modo mette il Fondo Nazionale, senza contare le risorse aggiuntive che dopo arrivano.
Perché abbiamo voluto dire tutto questo? Tutti questi elementi ci fanno comprendere che la situazione del trasporto pubblico locale in Veneto necessita di una improrogabile riorganizzazione. È evidente come le aziende risultano essere tra le più virtuose e come in alcuni casi siano stati migliorati elementi di inefficienza che limitavano le performance. Questo però ha portato una fotografia che ci premia nei livelli dei passeggeri trasportati, ci rende virtuosi nei ricavi dal traffico, però ci penalizza nella nostra virtuosità, perché effettivamente, se voi vedete bene, la politica del Veneto è quella di penalizzare le aziende virtuose. Se noi paragoniamo a questo, a quelle che sono le politiche di investimento della Regione, capite bene che le aziende che fanno soprattutto trasporto su acqua e gomma sono scientificamente penalizzate da questa politica regionale. È chiaro che c'è una politica di disinteresse nei bilanci, lo dicono i numeri, non è una declinazione politica, e che non finanziando il settore si va solamente a ridurre le politiche attive del trasporto e costringono le aziende a lavorare su economie di scala. Sapete tutti benissimo che quando l'azienda non ha contributi, in qualche modo deve fare economie di scala e ricerca di mercato. Questo chi penalizza? Penalizza 3 categorie soprattutto: studenti, pendolari e dipendenti del settore. Studenti e pendolari perché è chiaro che in una regione dove il turismo abbonda, le aziende per far cassa spesso spostano le loro attività in segmenti a forte frequentazione turistica. Insomma, non è un segreto, siamo qui a Venezia, che da Piazzale Roma abbiamo 3 società che con contributo di trasporto pubblico vanno all'aeroporto perché è un segmento trasportistico, arriva Veneto, AVM, ATVO, e non abbiamo nemmeno una corsa dedicata dall'asta della Romea, la parte sud della provincia, fino all'ospedale dell'Angelo, che è l'ospedale di riferimento del bacino, diciamo, del comprensorio. Quindi capite bene come le aziende, di fronte a una mancanza di trasporto pubblico, cosa devono fare? L'azienda deve stare in piedi. Diceva prima Piras, diventa difficile pensare che possa fare programmazione industriale e sociale un'azienda. E quindi è chiaro che l'azienda, per stare in piedi in una regione come la nostra, tenta di investire e di concentrare le proprie ore moto e i propri chilometri su segmenti più produttivi. Non è un segreto che a Venezia abbiamo di notte a volte una corsa ogni ora per le isole e abbiamo un battello di giorno ogni 20 minuti per Murano, no? Quello vuol dire andare a intercettare l'introito e usare i chilometri e le ore moto dove tu fai il pieno e porti gente con una tariffazione turistica. Questo porta alla mancanza di contribuzione pubblica. Il fatto che l'azienda stia in piedi senza contributo pubblico vuol dire che tu vai a penalizzare quella che dovrebbe essere l'ossatura di un servizio appunto di trasporto pubblico locale. A volte le stesse, lo abbiamo detto, riducono le corse negli orari di morbida. Ciò avviene sia sotto l'aspetto economico che in termini di una rete di intermodalità che dovrebbe essere oggi ossatura fondamentale di un tessuto sociale ed economico che lavora. L'ultima relazione che leggevo ieri dell'agenzia regolatrice, l'ART, ci dice chiaramente che c'è ormai un nuovo segmento trasportistico che viene avanti e che sono coloro che usano il trasporto anche per andare a trovare i genitori, per andare a fare del tempo libero a chilometro zero. Allora capite bene che diventa evidente che nel momento in cui salta il collegamento dello studente, il collegamento per andare all'ospedale, il collegamento da chi dalle frazioni deve recarsi a fare gli esami all'interno dei nostri nosocomi, da chi si deve recare a lavorare nelle nostre aziende, molto spesso viene dai territori limitrofi, quando salta quel passaggio capite bene che salta un sistema di ossatura socio-economica veneta. Guardate che con questa crisi di alcune figure di manodopera, la gente sceglie dove andare a lavorare in base al mezzo che la può portare in maniera più veloce senza dover usare il proprio mezzo. È una delle condizioni sine qua non quando oggi qualcuno decide di andare a lavorare con i costi del carburante che hanno preceduto questo momento storico. Quindi far saltare il trasporto territoriale vuol dire mettere in crisi anche un pezzo di socialità, ma semplicemente possiamo pensare agli studenti universitari, ai nostri figli che vanno a scuola. E in ultimo, visto che siamo in casa sindacale, permettetemi la battuta, i lavoratori del settore. Infatti sono sempre più spesso le aziende di trasporto pubblico in Veneto che mettono in discussione le contrattazioni di secondo livello che tendono ad intervenire su economie di scala. Capite benissimo che un'azienda che non ha i soldi e deve stare in piedi fa l'azienda.
dimenticando di essere player di un servizio che è a tutti gli effetti sociale, è garantito dalla Costituzione, perché la mobilità è garantita dalla Costituzione, e che attraverso quel servizio passa il diritto allo studio, alle cure, andare a lavorare al tempo libero. Insieme a tutto questo mi avvio alla conclusione dicendo che il Veneto non solo non mette soldi, ma si impegna per penalizzare le nostre aziende. Infatti l'ultima relazione Astra ci dice che questi sono tutti dati con fonti, Astra, ministeriali, quindi tutti i dati riscontrabili, se la vicepresidente volesse in qualche modo dirci che stiamo dicendo qualcosa di non giusto. L'ultima relazione Astra consegnata negli allegati del bilancio del Veneto ci dice che il mancato rimborso della legge che ha fatto la Regione Veneto per il trasporto gratuito delle fasce deboli influisce sulle aziende di trasporto dagli 8 ai 10 milioni. Cioè la Regione Veneto fa una legge dove dice faccio io la splendida, decido che voi non pagate, però i soldi li mettete voi. Capite bene, no? Che qualcuno li deve mettere quei soldi, non è che la gente viene trasportata gratis. E così come il rinnovo del contratto del 2015, il rinnovo del contratto nazionale del 2015, capite benissimo che, mi ero rimasto indietro con le slide, scusatemi, salve Danilo, il contratto del 2015 che aveva un valore di 10 milioni non ha trovato erogazione da parte della Regione in un contributo. Da qui la domanda che noi come Partito Democratico abbiamo deciso di porsi. Dove vogliamo andare col trasporto pubblico e se il trasporto pubblico ha un valore? Guardate che nella Regione Veneto, qui non sono citati nelle slide, ma abbiamo 91 contratti di servizio firmati all'ultima relazione dell'ART. Abbiamo, senza coinvolgere il ferro, quindi solo acqua e gomma, 30 aziende che hanno un contratto di trasporto pubblico in Veneto. Basta vedere l'ultima delibera del 30 maggio 2023, la 642, dove vengono dati appunto gli acconti del trasporto. È chiaro che ci troviamo di fronte a una giungla societaria. È chiaro che ci troviamo di fronte a una situazione dove io sfido e chiedo se questo benedetto biglietto unico, visto che è fiore all'occhiello della Regione, che è costato più di sperimentazione, forse dico al capogruppo facciamo un accesso atti per capire di più, possa mai trovare piede in questa Regione con 30 aziende di trasporto dove qualcuna, non dico che ha gestione familiare, ma ditemelo voi dopo quando interverrete. E che quindi diventa improponibile mettere in rete quelli che sono gli strumenti e le professionalità di aziende di eccellenza come può essere l'AVM veneziana con aziende a gestione familiare, no? È una guerra improba questa qui e quindi è chiaro che si trasformano in intenti. Il presidente Luca Zaia, il primo consiglio regionale, anziché venire a dare le linee guida sulla gestione del Veneto, ci ha onorati con la sua presenza in aula, cosa che non avviene molto spesso, e deliziato presentando 9 progetti di legge, di cui il progetto di legge numero 9 ha questo titolo: razionalizzazione e riordino della governance regionale nel settore delle infrastrutture e dei trasporti, con l'obiettivo di riorganizzare la governance dei trasporti. Diventa evidente che dove c'è una regione che non investe, dove ci collochiamo maglia nera in Italia, la mancanza di coordinamento e di regia da parte della Regione Veneto non può non aggravare la situazione, no? Cioè, diventa evidente, in una regione che non investa, una giungla societaria può solamente che dare una mancanza di coordinamento a quella che è la nostra programmazione dei servizi. In questa giungla societaria infatti sono incontrollati i doppioni di linea, l'eradicamento dell'offerta trasportistica territoriale e diventa impossibile l'integrazione dei servizi, elemento fondamentale se la stessa avviene su uno scenario ampio ed onnicomprensivo di ferro, acqua e gomma. Questo per dirvi cosa? Che dove c'è una giungla societaria, noi oggi ci troviamo di fronte a una serie di doppioni di linee, soprattutto nelle zone periferiche, nelle zone, no, guardo Venezia, non me ne vogliano gli altri, ma per andare a Murano, da Piazzale Roma per andare a Padova, per andare, dicevamo prima, all'aeroporto, dove se tu non hai una governance unica e hai 30 aziende, che queste non gli dai nemmeno i soldi, è chiaro che gli enti di bacino ottimali delegati dalla Regione non possono dire all'azienda non fare quel servizio. E che oggi i proprietari del trasporto pubblico in Veneto non è la Regione che ha titolarità, ma le aziende che esercitano il trasporto.
Allora capite bene che in una regione dove i dati del Ministero ci dicono che siamo l'ultima in Italia nel finanziamento di trasporto, abbiamo senza il ferro 30 soggetti con un contratto di servizio, 91 contratti firmati, perché la stessa azienda magari ha quello provinciale e quello urbano, capite bene, voi che siete addetti ai lavori, che diventa difficile per un sindacato andare a contrattare, no? La stessa sosta pasto uguale per tutti, pensate a contrattare un servizio su scala diffusa, e quindi tu hai tutti quei doppioni di linea che in qualche modo fanno male, perché noi non diciamo che dove c'è un doppione di linea e tu quello lo togli, quella persona non deve fare più quel servizio, quei chilometri non vanno all'azienda, ma se mancano i servizi per la Riviera, decideremo che ne vanno 2 all'aeroporto e che uno quei chilometri li mette per la Riviera, no? E magari dove c'è anche l'eccellenza mondiale del calzaturiero ci sarà qualcuno che potrà non andare con la macchina e fare la Romea, tanto per dirne una. Questa tabella è molto interessante perché, come sapete, noi in Veneto siamo molto attenti alla qualità dell'aria, ci facciamo solo sanzionare annualmente dall'Europa, siamo molto attenti alla qualità della vita. Questa è una tabella aggiornata a giugno dell'anno scorso del MIMS. I dati del MIMS dicono che la Regione Veneto, nella distribuzione territoriale del parco autobus, sulla base delle tipologie di motorizzazione, dimostra come la quota di bus più inquinanti Euro 2 e Euro 3 sia più elevato in Molise e Basilicata ed in Veneto, con in circolazione circa 300 bus Euro 2 e 900 bus Euro 3. Se voi vedete abbiamo fatto le somme, il Molise tra Euro 2 e Euro 3 ha il 71%, la Basilicata il 54%, il Veneto ha il 51,7%, dati MIMS, di mezzi motorizzati Euro 2 ed Euro 3. Non valgono gli ordinativi in corso, ma noi ci basiamo sulle tabelle attuali, dopo non sappiamo cosa qualcuno abbia ordinato. E guardate che questa tabella non vi dà lo spaccato solo di quella che è la qualità dei mezzi che mettiamo in campo, ma vi dà la tabella, mi permetto di dire una parola in più, di quello che noi vogliamo fare col trasporto, perché quando non investi sui mezzi vuol dire che prevedi che per il futuro quel tipo di trasporto non ci deve essere. Quando non metti i dottori vuol dire che vuoi che è andato in pensione quello, quel reparto forse lo deve fare la clinica privata, altrimenti prevedi che il dottore andrà in pensione, no? Ha un valore la reminiscenza di un mezzo, no? Le proposte del Partito Democratico, ovviamente questa conferenza stampa serve anche per dirvi, visto che qui abbiamo degli interlocutori qualificati, che queste sono delle proposte che noi ci sentiamo di fare in base a quelle che sono le nostre competenze, magari anche limitate in quella che è il nostro cono d'azione, però è chiaro che siamo qui pronti per dire che in vista delle prossime battaglie, che questa volta faremo come battaglie identitarie vere, non come battaglie di facciata, chiediamo anche una collaborazione con le organizzazioni sindacali e anche con le organizzazioni sindacali territoriali, non solo quelle di categoria, per capire in qualche modo come poterci muovere e intervenire. Anche dicendo che queste nostre proposte non sono una scatola chiusa, ma partiamo da queste e apriamo un dibattito. Maggiori investimenti nel settore, concependo un Veneto che sia fatto anche di trasporto pubblico e non solo di strade. Se volessimo far polemica, cosa che noi non vogliamo fare, infatti lo abbiamo messo tra parentesi, ci verrebbe da dire che per la Pedemontana i soldi li troviamo, per il trasporto pubblico no. Abbiamo dato 55 milioni di mancati ricavi dei pedaggi dei primi 3 anni di Pedemontana, c'era un articolo del collega, quindi... No, per i 3 anni, per i 3 anni. Riportare in capo alla Regione, che già detiene la titolarità in materia di trasporto, l'organizzazione e la gestione. Il Presidente ha proposto una legge, votiamola insieme Presidente, vieni e lavoriamo su questo. Questo per poter avere una regia di quello che avviene sui territori e di quelli che sono i filoni trasportistici da intercettare al fine sociale e non solo turistico. È evidente che se c'è un coordinamento pubblico tu vai a ricercare anche il trasporto dove la gente deve andare a scuola e lavorare. Se ognuno può fare quello che vuole e l'azienda deve fare l'azienda, va a intercettare il segmento trasportistico dove il biglietto costa di più, dove non ci sono le agevolazioni di abbonamento. Adesso il governo Meloni ha ridotto anche, ha aumentato, insomma, prima ci doveva avere 35.000 euro all'anno di ISE per i bonus trasporto, ora 20.000. Segnale chiaro, faceva prima la domanda alla RAI, no? Il fondo nazionale, ma cominciassero a dare i soldi alle famiglie più fragili per far prendere i bus ai propri figli, no? Visto che una delle prime manovre è stata abbattere creando un danno alle aziende, quello che è
il tetto del bonus trasporti e in ultimo una politica che riduca i doppioni di linea reinvestendo i recuperi nelle zone carenti, quindi non risparmiandoli, reinvestendoli nelle zone carenti di servizio con un'integrazione tra i vari segmenti trasportistici senza eludere l'ambizione che un giorno possa avvenire in concertazione con il trasporto pubblico anche non di linea. Perché no? L'integrazione ferro, acqua e gomma in una politica di efficientamento è il futuro. Oggi è impossibile, sì, è impossibile perché non puoi parlare con 60 soggetti. Se ne parli con 3, no? Il ferro è un esempio. Tu vai, parli con quel soggetto e parli per tutti. Quello è il modello che tu devi avere. È chiaro che in uno scenario del genere, anche coinvolgendo il trasporto pubblico non di linea, laddove ci sono quei segmenti più remoti, potrebbe essere un'ambizione che credo che il Veneto dovrebbe in qualche modo darsi. Io ho concluso, insomma do la parola alle vostre domande, interventi o considerazioni, ringraziandovi per l'attenzione. C'è qualcuno che voleva intervenire? Prego. Alberto Cancian, USB, giusto? Sì, grazie. Posso? Ah, si sente? Sì. Perché no? Sì, USB Lavoro Privato Venezia. Innanzitutto ringrazio dell'invito, ringrazio che tenete alta l'attenzione verso qualcosa che è diritto alla mobilità. Diritto. Qui stiamo parlando di una parola importante, cioè il diritto che ognuno di noi ha nel muoversi. Sapere che dalla regione arrivano sempre meno fondi significa che questo diritto, Jonathan l'ha anticipato prima parlando dei medici e lo vediamo anche in questi giorni, significa che qualche soggetto privato deve prendersi in mano la forza del trasporto. Non va assolutamente bene così. Bisogna insistere affinché il trasporto pubblico resti pubblico e io mi auguro che da oggi parta qualcosa in più a sollecitare la Regione per i fondi aggiuntivi, perché come hai anticipato te, noi qui siamo tra colleghi e possono confermarlo, dal 2019 in poi a pagarne le conseguenze è stato il costo del lavoro, sono stati i lavoratori, abbiamo perso lavoratori, abbiamo perso servizi, lavoriamo in condizioni sempre più difficili e le previsioni non è che siano, diciamo che ci dicano che si ferma. Io so che c'è un master plan dell'aeroporto Marco Polo dove prevedono il raddoppio dei passeggeri e poi questi passeggeri che arrivano a Venezia, che è l'aeroporto non solo del Veneto ma tutto il nord-est possiamo dire, in qualche modo devono muoversi. Quindi la domanda è, la Regione sta facendo qualcosa per capire come trasportare questi passeggeri che sono uomini, donne, hanno diritto a muoversi, magari anche portatori di handicap, bambini. Quindi la mia domanda è questa, se la Regione è pronta per affrontare questo. Grazie, Sambo della Will, ti dico già no, dopo c'è Giordano della Camera del Lavoro e Piras. Sì. Sì, 10 minuti e parte il consiglio, tranquillo. Prego allora, Sambo. Allora, intanto grazie per l'invito e grazie delle vostre slide perché insomma sono la conferma che in qualche modo la Regione Veneto purtroppo non da oggi non integra il trasporto pubblico locale. Solo un dato fresco di qualche giorno fa, insomma, siamo la regione numero 1 come virtuosità. Passiamo dal terzi a primi, ultima regione Marche, per cui insomma anche qui è un dato ancora che in qualche modo è un paradosso, perché sostanzialmente la regione che è più virtuosa è anche in qualche modo la più penalizzata. Volevo aggiungere una cosa però rispetto a tutte le slide e le cose che avete detto che condivido al 100%, perché è chiaro che con la regione dovremo confrontarci per provare a cambiare questo meccanismo che sostanzialmente non aiuta il trasporto pubblico locale regionale. Abbiamo anche un problema a livello nazionale, cioè dal Fondo Nazionale Trasporti il Veneto recupera una quota che non è insufficiente. Cioè, qualcuno diceva prima il Veneto tanti anni fa.
in realtà quella quota doveva essere cambiata, non è mai stata cambiata, quindi anche qui dovremmo fare massa critica tutti assieme per dire portiamo qualcosa di più in Veneto perché se lo merita, per le specificità che ha il Veneto, e quindi insomma su questo dovremo lavorarci. Grazie. Grazie Sambo. Daniele Giordano o Piras, sono amici, si mettano d'accordo tra loro. Ce la giochiamo. No, premesso che è interessante, un momento di confronto e dibattito, forse magari sono... Segretario regionale della CGIL Trasporti, scusa non vi avevo presentato, Sambo Francesco della Will Trasporti. No, ti stavo dicendo che ci sono dei momenti di dibattito che andrebbero affrontati soprattutto in un contesto come questo, dove i fondi del PNRR, la metto così, modificheranno sostanzialmente la mobilità all'interno della regione, sia con i collegamenti aeroportuali, è stato citato Venezia, ma non dimentichiamoci che c'è anche un progetto su Verona e quindi l'adduzione del flusso turistico potrebbe variare, sia è un progetto molto vecchio, però sta vedendo la luce, si chiama SFMR e qualcuno si è dimenticato quando hanno fatto i parcheggi scambiatori che c'era tutto un progetto di adduzione a spine di pesce dentro quella dinamica. Quindi o si fa un ragionamento complessivo dentro un termine tecnico che arriverà, perché fino a prova contraria il progetto di completamento del collegamento aeroportuale è previsto nel 2026, quindi non stiamo parlando di date astruse o chissà che lunghe. Dentro quel progetto o arriverà una politica regionale che intercetta questo tipo di lavoro, oppure di conseguenza le società faranno quello che faranno rispetto alla sostenibilità economica e l'analisi ci ha dato degli spunti di discussione. La chiudo così, è ovvio che dentro questa dinamica abbiamo del tempo, sfruttiamolo. Grazie Piras. Daniele Giordano, segretario della Camera del Lavoro di Venezia. Velocissimo. Io ringrazio il gruppo del PD, ringrazio il capogruppo e il vicepresidente Montanaro dell'invito. Nella sua relazione ha sottolineato l'importanza di Venezia nel trasporto pubblico locale, sia come strumento di welfare, di possibilità di mobilità in un territorio appunto che è fatto anche di isole, di acqua, come diceva, per evidenti ragioni. Dico solo due cose velocissimo per il tempo, che c'è un elemento che Venezia paga più di tutte una riduzione del costo del lavoro. Se la guardiamo rispetto alle altre province, le grandi, Treviso e Padova, su tutte Venezia fa meno 6%, fa meno 78 unità. Padova aumenta il costo del lavoro del 3% rispetto a Venezia che lo perde del 7%. Questo vuol dire che i lavoratori del trasporto pubblico locale di Venezia stanno pagando le scelte che fa questa amministrazione comunale e trovo surreale che si spendano tante parole per la possibilità di prenotare i biglietti con WhatsApp. Non è questo il problema del trasporto pubblico locale veneziano, è la possibilità di muoversi, di accedere alla salute, le cose che diceva il consigliere Montanariello, la possibilità di raggiungere le strutture ospedaliere, di avere un servizio che riconosce la specificità veneziana. Quindi nella discussione sulla legge, sulla proposta di legge, nella regolamentazione si deve trovare il modo di riconoscere in maniera diversa questa specificità, finanziarla e riconoscere la professionalità unica dei lavoratori che operano in un territorio così complesso come quello veneziano. Grazie. C'era qualcun altro? Danilo Scatolin, prego. SGB. Allora io intanto ringrazio per l'invito e mi scuso per il ritardo, ho perso la prima parte del tuo intervento, però quello che ho capito è una sola cosa, guardate. Mi hanno dato la cartellina? No, sono arrivato in ritardo, quindi no, non ti preoccupare. Quello che deve essere chiaro però è una cosa, che a tutte le aziende del trasporto, seguo Padova, mi dispiace sia andato via anche l'assessore di Padova e anche Treviso, in tutte queste aziende del trasporto pubblico locale, bisogna dirlo chiaramente, non interessa niente. Gli amministratori di queste aziende non solo gli amministratori delle aziende ma anche le amministrazioni pubbliche, non interessa niente del trasporto pubblico locale e tantomeno gli interessa del costo del lavoro, anzi fanno tutto per intervenire sul costo del lavoro. L'esempio più emblematico è il fatto che tutte le aziende del trasporto in Italia hanno difficoltà a trovare autisti o personale che voglia venire ancora a lavorare in questa azienda. Io seguo la CTV da molti anni, io non ho mai visto una diaspora di uscite come in questi ultimi 2-3 anni. Anche l'ultimo mese se ne sono usciti 7 o 10 persone, perché nessuno più vuole venire a lavorare in queste aziende.
E bisogna ricercare le cause. La prima è il costo. I salari sono ai minimi storici. Il secondo problema è i turni di servizio sempre più gravosi, le responsabilità, e potrei proseguire fino all'infinito. Ma quello che conta è che, e qua dobbiamo tutti cercare di intervenire, che se non si torna a reinvestire nel trasporto pubblico locale non risolviamo il problema. Finisco dicendo, ACTV cosa ha detto? Il direttore di ACTV ha detto che il trasporto pubblico non è più un servizio sociale. Ma è la stessa cosa che ha detto alla MOM di Treviso, la società privata che è entrata a far parte della MOM di Treviso, che ha dichiarato che tutte le corse che caricano meno di 40 persone bisogna eliminarle. È la stessa cosa alla fine. È la stessa cosa. Non è più un servizio sociale e quelle corse che servono di più ma caricano poche persone devono essere tolte. Vi ringrazio. Grazie Danilo. Vuol dire che diremo che se vogliono fare il servizio solo con i bus pieni gli toglieremo il contributo chilometrico? A questo punto è una provocazione, ma che valuteremo quando arriverà la legge. Io, se non vedo altri interventi, do la parola alla consigliera Camani per la chiusura, insomma, per gli onori del mio capogruppo. Vi ringrazio di essere qui e spero che questo sia l'inizio di un percorso che noi intenderemo percorrere fino in fondo. È evidente che da soli siamo limitati nel poter fare una battaglia vera. Servono categorie, serve la socialità, servono tutti coloro che sono in dotto, che utilizzano dalle fasce più deboli e lavoratori diretti, una massa critica per dire alla Regione Veneto che la vera sfida di civiltà, che deve essere di tutti, anche del Presidente Zaia, è una regione che ragioni in termini anche di welfare e di mutualità nello stare insieme sul trasporto. Noi ci sentiamo di affrontare questa sfida. La politica da sola è un pezzo, c'è la società, ci sono organizzazioni sindacali, ci sono i pensionati, ci sono i sanitari. È chiaro che la vera sfida è farla tutti insieme, perché nel momento in cui convinceremo chi governa che è un passo di civiltà sarà difficile dirci di no. Prego Vanessa, grazie. Ma intanto grazie al vice capogruppo Montanariello, perché ci ha dato un quadro rispetto al quale penso che appunto le dichiarazioni a cui abbiamo assistito in questi mesi, in questi anni dell'amministrazione regionale possono finalmente essere archiviate. Il quadro di contesto mi sembra molto chiaro. Il governo, lo Stato, mette tanti soldi per il trasporto pubblico locale, mai abbastanza, dovrebbero essere di più, ma c'è, e le trasferisce alle regioni proprio perché è una funzione che dovrebbero esercitare le regioni. Secondo elemento indiscutibile, la Regione del Veneto non mette un euro. Terzo elemento, il comparto del trasporto pubblico locale è un comparto interessante dal punto di vista economico perché ha tanti utenti e tanti ricavi. La combinazione di questi tre elementi ci sta sostanzialmente dicendo che la Regione del Veneto ha abdicato al ruolo di funzione pubblica e servizio pubblico del trasporto pubblico locale. Paga lo Stato, gestisce il mercato, le dinamiche del comparto. E la Regione non fa altro che fare un po' di passacarte per le risorse e a osservare ciò che accade dentro un mercato che dovrebbe essere di un servizio pubblico, quindi a servizio dei cittadini, e che invece in questa regione è sostanzialmente lasciato agli operatori privati. Questo cosa produce? Uno, servizi che non sempre, anzi spesso, non incrociano i bisogni dei cittadini, di chi deve andare a lavorare, di chi deve andare in ospedale, di chi deve andare a scuola. Questo produce molto spesso costi del trasporto pubblico per l'utente insostenibili, perché la tariffazione dei biglietti del trasporto su gomma e su acqua è sostanzialmente inarrivabile per moltissime famiglie venete, in particolare per quelle con più difficoltà economiche. Terza questione, la proliferazione degli operatori e delle compagnie, che è ovviamente conseguenza naturale a quella libertà di mercato a cui è lasciato il comparto, rende sostanzialmente ingovernabile ingovernabile la gestione collettiva del servizio e infine una mancanza di investimenti che si rivede anche nella vetustà della flotta, che ha conseguenze immediate sulla qualità del servizio che si eroga e sull'impatto ambientale.
Noi pensiamo che questa ovviamente non è una situazione dell'oggi, è una situazione che si trascina da decenni in questa regione e che oggi a nostro giudizio deve diventare una delle priorità dell'agenda del Partito Democratico, perché siamo arrivati al punto di non ritorno. Quella fotografia della flotta, quegli aumenti tariffari di questi ultimi giorni, quella ingovernabilità del comparto o viene messa, come dire, dentro una lettura corretta oggi, oppure sarà troppo tardi e sempre più difficile. Noi abbiamo fatto 3 proposte semplici che però sono i titoli di 3 capitoli e che poi anche grazie all'interazione, al confronto con gli operatori vorremmo arricchire di cose concrete. Investimenti, soldi perché che investano sia nel servizio sia nella flotta ma anche sulla qualità del lavoro. Perché è indegno che nel 2023 i lavoratori che erogano un servizio pubblico in questa regione siano ai limiti delle condizioni di sfruttamento. 2, organizzare il sistema, cioè costruire una governance del sistema del trasporto pubblico che realmente ci consenta di poter andare a incidere lì dove ci sono le diseconomie, dove c'è un bisogno da soddisfare, dove c'è un po' di redistribuzione da fare. E terzo elemento, lo diceva Giordano, avere un po' di visione politica sul futuro del trasporto pubblico locale. Perché da quello che vediamo noi oggi, la lettura, la visione politica di Zaia e della De Berti sul trasporto pubblico locale, lo diceva qualcuno, il trasporto pubblico locale non esiste più, può essere chiuso, non ci serve. Ecco, noi invece pensiamo proprio in questa fase di cambiamento Un po' come la sanità, non serve quella pubblica. Diciamo che vogliono più autonomia, ma nelle materie su cui hanno già autonomia ritengono che non ci sia bisogno di un intervento. Tra Invece l'altro noi... ricordiamoci che la prima società che nasce in Veneto per gestire il servizio ferroviario del Veneto è stata chiusa perché non funzionava per ammissione della Delberti, i sistemi territoriali. Quindi ecco, noi chiediamo che insieme a degli interventi emergenziali e quindi gli investimenti economici e finanziari e la riorganizzazione del sistema e della governance ci sia la condivisione di una visione sulla funzione e sulla struttura del trasporto pubblico locale in questa regione. Oggi più che mai, perché tutte le altre regioni su questi fronti hanno fatto passi avanti pazzeschi. Quando noi vediamo che la regione del Veneto è ultima in termini di finanziamenti, di qualità della flotta, di organizzazione, stiamo dicendo che dalle altre parti, anche a partire dalle regioni con noi confinanti, ma ormai anche nelle regioni del sud, c'è un sistema trasportistico più efficiente. Allora, quando ci lamentiamo del perché, ad esempio, i giovani del Veneto preferiscono le università emiliane, le università lombarde, le università di altre regioni, è anche per questa ragione. Perché ci si può muovere col trasporto pubblico e perché costa meno. Quindi se vogliamo, come dire, anche contribuire a rendere la nostra regione più competitiva e più attrattiva, dobbiamo inevitabilmente passare dal trasporto pubblico locale e obbligare la regione ad assumersi la responsabilità della propria funzione, che è quella appunto di organizzare i servizi pubblici. Noi su questo oggi abbiamo fatto il primo passo e vogliamo tenere il punto fino alla fine perché pensiamo davvero sia un orizzonte strategico per il Partito Democratico, ma soprattutto per la nuova regione del Veneto. Grazie.